Musica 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 Che dirigi, dammi la mano o no? La roda giù, dai Musica 8, 4, LUNC Che vuol dire? 4 vuol dire 4, 1, 2, 3, 4 Vuol dire che riapri ai 4, dobbiamo stare 3 ore qui aspettando Forse quella è la casa del benzinaio, possiamo chiedere la cortesia? No, dai, lasciamo la roda qui, dai Che si prese se la rubano? Che si rubano una roda bucata? Ah no, la roda bucata è un articolo che va Sì, ma qui stiamo in Nevada e non stiamo in Nevada Responsabilità tua Chi sapete chi si chiama Nevada? Forse perché antichamente c'era la neve Sì In Louisiana ci abitava Luisa E in Carolina c'era nelle mucche La mucca Carolina? Ecco perché si chiama così Non lo sapete Hi guys Ci ho preso per froci No, che gay, guardate qua Come in Cammini, cammini Hai visto che fata? Sarà figli del benzinaio Complimenti, che bella casa americana Parla tutti e vedo che è indesumastro Non ti preoccupare, me la cavo io Allora, we are two Italians Two? No problem Lola Ammazzate quanto è buona pure Lola Complimenti al papà Oh, hi guys Allora, io ho una fissazione Ma non siamo gay Guardi che faccia da maschio che c'è Questa è la boutica del pistone Ma c'è sta dietro la gomma Dunque, signorine We wanted gonfiare la gomma What? La gomma Cos'è roba non vuole io, Anton? Gonfiare Oh, yes We love Ah, sì, che aveva capito Ah, sì, che aveva capito No, il cric, digglielo tu Sei un capofficina Cric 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 Per alzè Alzè il francesco Don't worry We can fix all of your problems No problem, eh Comunque, tranquilla We have much money Wow Super Candy Molly Come here E' un distributore di figli e bocca Come here Come here Come here Come here Come here Ma, come here Scusate, ma dove ci portate? In officina da papà Speriamo che non sia severe I'm tired Oh, yes Oh, yes Oh, yes Oh, yes Oh, yes Oh, yes Eh, eh, eh Oh, oh Oh, yes Oh, yes Oh, yes Oh, yes Oh, oh, yes Ma non esiste, tu sei una donna troppo aggressiva, mastodontica, mi intimidisce. Sei Don Bianco, eh? Come l'hai capito? Sei Don Bianco pulìa. Niente di pena? Sinceramente, a te te facevi più... Mi facevi male. Hi, guys. Ancora? Ma chi è sta bar dracuna? La moglie del benzinaio? Mentre sempre, tu vuoi. Hey, stop, where are you going? Ah, io non capisco l'inglese, parli con lui. Dica. You have to pay money for the girls. Eh? Money. Girls. Ah, che? Money sono i soldi. Perché sono i ragazzi, altro che fia del benzinaio. Sono quattro mignotti. Ah, e il benzinaio fai il pappone. E poi fai gonfiare la gomma. Vedi? Derno. Vengo. Stai fai la cassiera. Fate qualcosa che questo me si mangia! Oddio, regà, ma quello so magna per davvero! Lo stila che è peggio, lo stila. Oh, so magna per davvero! Oh!